Buonasera, ospite di questo nostro approfondimento settimanale che TV vuole fare ogni venerdì è l'avvocato Stefano Catuara, che ringraziamo per aver accolto il nostro invito. Con l'avvocato parleremo un po' della situazione politica generale, sia nazionale, regionale, ma anche un riferimento alle prossime amministrative che vedranno interessato il nostro territorio, ma parleremo anche delle problematiche locali, trasporti, rifiuti, insomma un po' un quadro generale. Avvocato, come vede questa situazione politica nazionale che ha visto il passaggio da una coalizione Lega 5 Stelle all'altra coalizione 5 Stelle PD? Intanto ringrazio per l'invito, per la cortesia che ogni volta mi dimostrate. E cogliamo l'occasione anche per capire quello che è accaduto a livello nazionale. Ci sono state le elezioni, dall'elezione quello che viene fuori è che un partito, il Movimento 5 Stelle, ottiene una percentuale tale da renderlo primo partito in Italia e coloro che erano gli oppositori dei 5 Stelle, la Lega nel gruppo del centrodestra, ottiene un buon risultato. Era difficile pensare di mettere insieme Lega e Movimento 5 Stelle, eppure un governo bisognava farlo, allora si è ritenuto di mettersi insieme sulla base di un contratto di governo. Costoro non erano alleati. Si sono fronteggiati in campagna elettorale, hanno presentato programmi alternativi e nonostante tutto si sono visti costretti dal risultato elettorale a dare un governo all'Italia sulla base di un programma ben dettagliato. Era la prima volta per noi in Italia vedere nascere un governo sulla base di un contratto. L'avevamo visto con Berlusconi, ma erano 10 punti, era più un momento pubblicitario, un momento elettorale che un fatto concreto. Cercavamo di imitare anche in Italia quello che avviene normalmente in Germania, dove ci si siede, si concordano quello che si deve fare e dopodiché si realizza quello che si è concordato. All'interno di queste due forze politiche, per il sistema informativo che abbiamo, la Lega prende il sopravvento sui 5 Stelle. La Lega cerca di fare una grande campagna elettorale, non ha mai smesso di fare campagna elettorale sulla vicenda dei migranti e ottiene un grande consenso elettorale. Poi accade qualcosa di strano. Nasce la vicenda, lo scandalo russo. Sì. E la Lega, e in particolare Salvini, decide di uscire dal governo. È interessante comprendere le vere ragioni che portano Salvini ad abbandonare quel governo, perché fino a qualche giorno prima si discuteva sulla nomina del commissario europeo, potevano nominarlo. Si discuteva di indicare Giorgetti quale commissario europeo e Giorgetti non voleva, o comunque è andato a trovare Mattarella dicendo di non essere interessato a quella nomina. C'è stato un notevole ritardo sulla nomina del commissario europeo, tale da portare l'Italia a essere ultima nella designazione del commissario. Perché è accaduto tutto questo rimane un punto di domanda a cui non si è dato a tutt'oggi risposta. Poi, sulla base di una inchiesta di un giornale, l'Espresso,
viene fuori la vicenda dei rubi russi e la vicenda del petrolio russo. Un fatto strano, particolare, che è meglio attendere l'esito dell'inchiesta, che porta Salvini ad assumere una decisione. Bisognava abbandonare il governo. È facile domandarsi, l'ha voluto fare o è stato costretto ad abbandonare il governo? Questo è un punto di domanda che rimane. Ci si augura che gli inquirenti riusciranno a dare una risposta concreta e importante per la democrazia in Italia. È importante capire quello che è sostanzialmente avvenuto, perché proprio quel Salvini, che aveva ottenuto un grande consenso elettorale, che non dando nulla alla Sicilia, nessun fondo, nessun investimento alla Sicilia, riusciva attraverso una serie di idee unica, la posizione sui migranti, chiudere i porti, a ottenere un grande consenso anche nel meridione. Io non conosco qual è la politica per il mezzogiorno fatta dal governo Movimento 5 Stelle Lega. Ho visto una posizione che può essere criticabile, però i 5 Stelle hanno presentato il cosiddetto reddito di cittadinanza. Dall'altro lato la Lega si è distinta per la cosiddetta quota 100. Non è un caso che il reddito di cittadinanza è diffuso al sud e coloro che godevano della quota 100, la gran parte obbligatoriamente dovevano trovarsi al nord. Quindi siamo in presenza, ancora lì in quel governo, di due linee politiche che si scontrano, una linea, la Lega, che privilegia lo sviluppo del nord e l'abbandono della Sicilia, e dall'altro lato un Movimento 5 Stelle che ha cercato di mettere del denaro in modo sbagliato o corretto, non entro nel merito della misura del reddito di cittadinanza, poi se vuole ne possiamo anche discutere, esprimere la mia idea sul reddito di cittadinanza, però l'effetto è che il reddito di cittadinanza portava denaro nel meridione e metteva in moto una economia debole. Poco denaro, a dire il vero, però che facilita i bisognosi, diciamo è più una risposta alla povertà che una risposta alla ricerca di lavoro. E questo è un fatto che si è verificato. Successivamente Salvini, che ottiene questo grande consenso elettorale, vedete le azioni che ha adottato. Esce dal governo perché dice erano troppi i no che aveva ottenuto mentre era al governo. Eppure esce dal governo proprio quando aveva vinto, perfino in materia sulle infrastrutture. Il Parlamento si era pronunciato che la TAV va fatta. Allora non può essere questa la ragione non è quella dei no, anche perché dopo cerca in tutti i modi di andare alle elezioni anticipate, vuole evitare le elezioni anticipate, e mentre prima ha dichiarato che il Movimento 5 Stelle non lo metteva in condizione di realizzare il suo programma, propone a Di Maio di diventare Presidente del Consiglio, cioè sembra attribuire la responsabilità al Presidente Conte, che fino a quel momento costituiva un punto di equilibrio tra le politiche 5 Stelle e Lega. Sbaglia tutto, non riesce a capire più nulla di quello che accade? Beh, non ci credo, questi fatti non avvengono per caso. La realtà è che tenta ad ogni modo di andare alle elezioni anticipate e che è un Parlamento che decide di dare un nuovo governo al Paese. E questo governo lo si dà sulla base di un nuovo accordo che porta insieme i 5 Stelle
e il Partito Democratico. Ora lì possiamo entrare anche nel merito per capire quello che è accaduto, perché diventa inspiegabile. Molti si aspettavano la decisione di rompere di Salvini dopo il consenso elettorale delle europee, perché ma lì secondo lei aveva non ha anche una sfruttato quel giustificazione, momento? per un motivo semplice, perché lui voleva governare questo paese. Il mio pensiero è che è stato impedito il governo di questo paese, però siccome non ho certezza aspetto, come tutti i cittadini italiani, di comprendere meglio quello che è avvenuto. Ma è avvenuto un altro fatto, il timore dei 5 Stelle di andare alle elezioni anticipate. Il timore cioè da parte di questo nuovo movimento e da parte di gran parte dei loro parlamentari il rischio di non ritornare in Parlamento. Ma a mio avviso era un rischio che correva di più il PD che il Movimento 5 Stelle, tuttavia subiscono nella scelta, subiscono la linea del Partito Democratico ed in particolare si sceglie un ministro dell'economia, si sceglie un ministro per gli affari europei, si sceglie un commissario europeo dopo che il Parlamento europeo aveva eletto presidente del Parlamento europeo uno del PD. La prima volta in Italia che l'Europa e la politica italiana in Europa è espressa esclusivamente da un solo partito, il PD. Perché i 5 Stelle subiscono questa logica? Cosa li porta a rinunciare al dialogo aperto con l'Europa? Eppure erano stati determinanti all'interno del Parlamento europeo nella elezione del nuovo Presidente della Commissione europea. Questa è un'altra domanda che ancora non vi è una concreta risposta. Noi siamo qui per fare e farci delle domande. È meglio che in tempi rapidi la classe politica, la magistratura, gli organi inquirenti, ove necessario, cominciano a dare delle concrete risposte ai cittadini per capire cosa è accaduto in Italia e cosa sta accadendo in Italia. Ecco, vorrei fare un inciso. Nel frattempo Salvini, il consenso di Salvini aumenta sempre di più, si vince in alcune regioni e il consenso invece di 5 Stelle cala. Questa scelta di Salvini di interrompere, di staccare la spina alla vigilia di Ferragosto e di andare a votare ha visto anche la contrarietà sia del Presidente della Repubblica, chiaramente, che cercava una maggioranza che l'Italia ha in questo e ha visto momento anche il no di tanti parlamentari che diciamo, approfittando anche del periodo estivo non volevano andare alle elezioni, ma perché diciamo, i numeri calavano di 5 Stelle e aumentavano invece quelli della Lega. Salvini una cosa dice bene: andiamo al voto e facciamo decidere gli italiani, e questo è apprezzabile. Quando un politico si rivolge al consenso popolare e sceglie di andare al voto è una cosa sostanzialmente corretta. La democrazia funziona in funzione dei momenti elettorali. Perché gli altri si sono opposti? Per senso di responsabilità? C'è stato. Perché Salvini non voleva andare alle urne per dare la possibilità ai cittadini, agli italiani di votare, ma voleva andare alle urne perché era l'unica via di uscita per giustificare l'atteggiamento irresponsabile, se vuole, che lui aveva mantenuto. Aveva creato una crisi di governo in un periodo particolare dell'anno, nel mese d'agosto. Ora, al di là del papete non papete, al di là del luogo dove ha fatto la dichiarazione, se era corretta in costume o no, un fatto è certo, che
che aveva la necessità di annunciare subito le ragioni di quella crisi, e questo non l'ha fatto nel momento in cui ha conseguito il successo elettorale, perché io ricordo Salvini che dopo il successo del Parlamento europeo ha detto: io ho preso l'impegno nei confronti degli italiani di dare 5 anni di governo, perché il programma che noi abbiamo stipulato può essere realizzato in un periodo non inferiore a 5 anni. E lui è quello che per prima tradisce gli italiani, che abbandona la possibilità di realizzare quel programma che avevano sostanzialmente concordato. Questi sono i fatti. Chi si Ora dice non che c'è ci sia dubbio stato che un accordo fra quando Zingaretti e Lega per andare al voto, cosa che invece poi, diciamo, ma serve Zingaretti ha fatto conoscere marcia quello che indietro. accade, non è che c'è stato un accordo, questo è grave che c'è stato, e io non ero Un'intesa, sicuramente diciamo, presente, insomma. neanche intesa, ma è evidente che se c'è un partito all'opposizione, in quel momento il PD era all'opposizione, la Lega non può fondare il suo rinunciare al governo, all'azione di governo, sulla base di un accordo che fa con un partito d'opposizione che vuole andare al voto, perché i numeri in Parlamento erano tali Sì. che consentivano la realizzazione di un nuovo governo. E noi siamo in una repubblica parlamentare dove il Parlamento e il Presidente della Repubblica, prima ancora di sciogliere le Camere, deve esperire qualunque tentativo per vedere se all'interno del Parlamento può formarsi una maggioranza, ed è quello che è avvenuto. Mattarella ha svolto benissimo il compito di Presidente della Repubblica, ha invitato le forze politiche in tempi brevi, assegnando dei termini, e ha consentito la realizzazione di un nuovo governo, il cosiddetto Conte bis. E dopo si può discutere su quello che stanno realizzando, si può discutere se l'aumento del consenso a Salvini è frutto del cattivo governo dell'attuale maggioranza, oppure l'aumento del consenso a Salvini è frutto di una migliore campagna pubblicitaria. La realtà è che l'Italia sta male, che la gente ha bisogno ed esprime ancora un bisogno di cambiamento. La realtà è che in Italia da diverso tempo assistiamo a una politica che è un po' strana, perché non vi è una politica che guarda alle future generazioni, non vi è una politica che guarda ai giovani. Devo dire che più tempo passa, più ci si accorge che si parla, per carità, ed è corretto farlo, ma si parla dell'incremento delle pensioni, e quindi a una fascia d'elettorato che sono i pensionati, che vanno sostanzialmente tutelati. È evidente che sulle pensioni una cosa è l'aumento della pensione sociale, altro è l'aumento delle cosiddette pensioni d'oro, e ancora si attendono i provvedimenti relative alle pensioni d'oro. E quando mi riferisco alle pensioni d'oro, siamo attenti a criminalizzare la classe politica. Non è soltanto solo i privilegi di cui godono i parlamentari, ma questo è un'Italia dove tutti coloro, i dirigenti delle partecipate statali o regionali, godono di grande indennità e di ottime pensioni. Di questo non se ne parla dalle nostre parti. Guarda che ritornare a parlare in Italia della redistribuzione del reddito in un momento in cui vi è crisi di lavoro, in un momento in cui vi è un incremento della povertà, è quello che la gente si aspetta. E invece no, di tutto questo non se ne parla, non si parla di investimento, non si parla di futuro per i giovani, non si parla di sostegno all'occupazione, e questo fatto porta evidentemente i partiti dell'opposizione a ottenere un forte consenso elettorale. Il Movimento 5 Stelle non deve dimenticare che il consenso che otteneva, lo otteneva quando era all'opposizione,
quando costituiva sostanzialmente la speranza del futuro dei giovani, quando costituiva la rivoluzione esistente. Tutta alla fine, dicevamo, è un gruppo di giovani senza idee, ma che hanno tanta voglia di fare. Avvocato, siccome lei segue molto la politica, ecco, parliamo di questo governo PD 5 Stelle. Le faccio una domanda, ecco, secondo lei quanto durerà? Beh, intanto sicuramente durerà fino all'elezione del nuovo Presidente della Repubblica. Anche questo poi è accaduto un altro fatto non semplice da spiegare, o meglio si spiega nell'ambito di un sistema dove la classe politica non è espressione del voto popolare. Lì mi spiego meglio. Da tempo che in Italia a scegliere la classe dirigente o con le liste bloccate o con altri metodi non sono i cittadini. I cittadini sono chiamati alle urne per scegliere dei simboli, i nomi li scelgono i segretari di partito. Ma è normale che nel sistema italiano, sistema politico italiano, due segretari di partito abbandonano il partito che dirigevano per costruire un nuovo partito. Lo ha fatto Bersani quando Renzi ha vinto, cioè un segretario di partito che è quello che guida un partito, che detta la linea, o meglio che esegue una linea politica espressa da un congresso di partito. Qui è da tempo che non si vedono neanche congressi, a dire il vero. Beh, Bersani abbandona il PD, costituisce l'EU. Rischia poi di non essere neanche eletto per il tipo di sistema elettorale che c'è e di rimanere fuori anche come dalle aule parlamentari, poi proprio Bersani è rimasto. Dopo succede che il partito, in modo più o meno democratico, con le regole che loro avevano stabilito, va a un congresso con primarie, senza primarie, si può discutere sul ruolo delle primarie, ma se primarie devono esserci, discipliniamoli, in modo tale che risultano essere effettive, trasparenti, partecipate da parte delle persone che sostengono lo stesso programma. Attenzione che a queste primarie può partecipare chiunque, cioè possono partecipare coloro che sostengono idee contrapposte in vantaggio di una persona, e non funzionano così le primarie nella scelta di un gruppo dirigente. Bene, accade che Renzi decide di abbandonare il partito e si sta ricostituendo sul territorio ed è il secondo segretario che abbandona il PD. Questo avviene perché non c'è dibattito all'interno dei partiti, questo avviene perché non ci sono più regole all'interno dei partiti, non è avvenuto in Forza Italia perché la sinistra allora guardava a Forza Italia come al partito del padrone, al partito del leader, e in quel caso è Berlusconi, e non hanno trovato all'interno del PD una figura quale Berlusconi. Un dato è certo, che i partiti che attualmente sono presenti in Italia sicuramente non sono organizzati così come li voleva o li ha previsto il Costituente. Cioè non si partecipa alla vita democratica di un partito, ma quando si subisce l'organizzazione degli altri non si cerca di concorrere con idee nuove e far diventare maggioranza le idee nuove all'interno di quel partito, ma la migliore cosa che si può fare se ne costituisce una. Ecco, appunto, la figura di Renzi è una figura che dobbiamo attenzionare, perché da un lato spinge per l'accordo con i 5 Stelle, dopo pochi giorni
rompe e fa il suo partito. Io sono sempre come il bastian contrario, Renzi non vi è dubbio che è persona intelligente. Se esprime una politica di sinistra o meno, ho sempre mantenuto qualche dubbio. Se esprime una politica in favore dei giovani per migliorare l'occupazione, per migliorare l'università, per migliorare le infrastrutture, io continuo a mantenere le mie riserve, ma che è un abile stratega politico non ho mai avuto dubbi, con il risultato che ancora una volta si è dimostrato un grande stratega e stranamente può costituire quell'elemento per dare forza, maggiore forza a questa maggioranza. Attenzione, io parlo di maggioranza, non parlo del governo Conte bis, per la seguente ragione. A nessuno sfugge che la Lega aveva aperto le porte, e cioè la possibilità che dava a deputato o senatore dei 5 Stelle di abbandonare quella maggioranza. Ma non solo la Lega, anche altri partiti avevano aperto le porte e si critica la cosiddetta transumanza quando la fanno altri. Certo. Se invece la fa o la pensa la Lega, allora non è un fatto grave. Cosa ha fatto Renzi? Renzi alla fine ha compreso che costituendo un nuovo partito politico può dare la possibilità a persone della opposizione di sostenere la maggioranza. Io non voglio sapere se le persone dell'opposizione sono gli ex di Forza Italia o l'attuale di Forza Italia o ex dei 5 Stelle o attuale. La realtà è che ha costituito un nuovo polo di attenzione tale da consentire comunque di non perdere i numeri in Parlamento. Questo ha garantito la non fuoriuscita dei deputati di 5 Stelle. Vi ricordate che subito dopo la formazione del governo qualcuno diceva sì, ma come si fa al Senato? Perché ci sono alcuni che vogliono andare via, altri che volevano essere ministri e ancora non erano soddisfatti, altri che incominciavano a manifestare il loro dissenso. Beh, questo è, con la nascita del partito di Renzi è venuto meno, perché alla fine i deputati dell'attuale maggioranza oggi sanno che possono benissimo andare via, Renzi ne trova altri per sostituirli e lasciare Senti, i numeri. brevemente, si pensa che appunto diversi parlamentari di Forza Italia potrebbero aderire, diciamo, al partito di Renzi, anche perché, diciamo, sono contrari a questa sponda sovranista che Berlusconi sta dando alla Lega. Addirittura Berlusconi annuncia un nuovo movimento civico per cercare il suo sostituto. Ecco, brevemente facciamo anche un'analisi di ciò che è stata la presenza di Forza Italia, che, diciamo, in tempi floridi aveva il posto quasi della Lega, per cui vediamo che c'è un travaso di consensi. O Renzi vuole cercare un contenitore nuovo al centro, c'è chi addirittura, come l'ex governatore Cuffaro, vede nel partito di Renzi l'unica prospettiva di centro, per cui, diciamo, anche in Sicilia molti parlamentari regionali lo stanno seguendo. Ecco, brevemente un po', diciamo, anche questa analisi. Ma proprio la difficoltà, al di là del pensiero del governatore Cuffaro, non v'è dubbio che c'è un grande spazio al centro e alcune forze non ci sono riuscite ad aggregare il cosiddetto centro. Ci ha provato Cesa e l'UDC, che è il partito di centro, ma non riesce ad avere grandi consensi elettorali. Ma è così difficile comprendere che se non modifichiamo il sistema elettorale non nascerà il centro, perché ci si polarizza e quindi o si è nel centro-destra
o si è nel centro-sinistra. Nell'uno e nell'altra ipotesi, polarizzando, non vi è dubbio che non c'è uno spazio per un centro moderato. E allora la riflessione che l'attuale classe politica dovrebbe fare è incominciare a comprendere quale sistema elettorale consente la scelta di una classe dirigente da parte dei cittadini. Ed è questo quello che va fatto, ma non va minacciato, perché a oggi si utilizza il sistema elettorale semplicemente come una minaccia. È un altro fatto fondamentale, che la legge elettorale deve diventare una norma costituzionale dove per modificarla è necessario il consenso della maggioranza e dell'opposizione, altrimenti si rischia per ogni volta che la maggioranza che si forma si fa una legge che consente di rivincere. Poi possibilmente i cittadini, come al solito, sono molto intelligenti, comprendono e li fanno perdere, però la legge elettorale serve per scegliere la migliore classe dirigente. Se si segue questa via, allora non v'è dubbio che bisogna ritornare a guardare al futuro con, con ottimismo, altrimenti se si continua a discutere in questo modo si finisce con vedere assumere delle linee politiche che una volta si chiamavano, quando ero ragazzo, extraparlamentare. Un ruolo fondamentale l'ha avuto nella formazione di questo governo Grillo, che non è un parlamentare, eppure nessuno nega che il vero leader dei 5 Stelle è il Grillo, ma non come comico, ma che non è parlamentare, è colui che gestisce in questo momento in modo più o meno democratico il sito dei 5 Stelle. Ora, se si verificano questi fatti, bisogna comprenderne appieno il perché e bisogna trovare delle soluzioni. Non mi sembra che la classe politica odierna vuole cambiare lo stato di cose, perché a oggi l'unica certezza che si ha in Italia è che i parlamentari si conoscono anche prima dell'esito del voto, ma non per ragione di magia, ma perché il sistema consente ai partiti di sapere chi sono collocati prima nelle liste o, laddove in funzione dei sondaggi, anche il secondo eletto. Così facendo vi è la possibilità di determinare, si dà la possibilità di determinare ai segretari di partito l'intero Parlamento e ai cittadini la possibilità di scegliere solo il colore, un simbolo, in assenza di programmi. L'altro aspetto fondamentale che dobbiamo affrontare è capire qual è il ruolo del Mezzogiorno dalle nostre parti. Una volta parlavamo di questione meridionale, abbandonata totale, nessuno ne parla. Una volta parlavamo della questione del Mezzogiorno d'Italia, siamo rimasti fermi a Mezzogiorno, quelle lancette non si sono mai mosse. Dopodiché abbiamo assistito a una serie di interventi in favore di banche. Abbiamo salvato il Monte dei Paschi di Siena. Io non voglio ricordare Banca Etruria o la Banca Popolare Veneto, non ha importanza, non voglio entrare nel merito e capire le ragioni che hanno portato i governi di centrodestra e di centrosinistra a salvare le banche. Ma mi dite perché Sicilcassa rimane ancora in liquidazione? Come mai per tutte le banche si è trovata una soluzione, mentre per Sicilcassa, per dire l'unica banca siciliana, considerato che il Banco di Sicilia
è stata acquisita assorbita da Unicredit, quindi non c'è più il Banco di È Sicilia, rimasto solo ma l'unica insegna. banca che rimane in Sicilia è la vecchia Sicilcassa, che rimane ancora in liquidazione e consente la gestione soltanto ai liquidatori. È importante il ruolo delle banche in un paese? Allora, se la risposta è positiva, se abbiamo trovato soluzioni, denaro dei cittadini per sanare i debiti delle banche e non solo per tutelare i risparmiatori, beh, una classe politica che guarda al Mezzogiorno deve pure farsi di queste domande e comprendere se non è il caso di incominciare a pensare a un istituto di credito che guarda alla Sicilia, al meridione, per facilitare gli investimenti in una terra che ha bisogno di tanti e diversi investimenti. Una volta dicevamo, non vuole apparire un monologo, guardate che la Sicilia è senza strade. E io ricordo da ragazzo, avevo 13 anni, gridavamo case, scuole, ospedali. Bene, ormai nessuno più realizza case popolari, nessuno più realizza nuove scuole. Gli ospedali discutiamo se chiuderlo o meno, ma sicuramente non stiamo pensando di realizzarne altro, ma parlo del sistema sanità complessivamente. La viabilità, se il meridione sta male, la Sicilia ancora peggio, Agrigento è l'ultima. Non ne parliamo, certo. Con il risultato che sempre di più assistiamo a quello che è un fatto gravissimo, cioè l'emigrazione. Guardiamo ai migranti. In particolare i giovanili. Sì, ma attenzione, io qui guardiamo ai migranti, discutiamo dei migranti, ma nessuno sta guardando agli emigranti, e sono i nostri giovani che stanno abbandonando la nostra terra. E se i giovani vanno via, può sembrare una frase fatta, a differenza del tempo di chi partiva con la valigia di cartone, ma questo è il linguaggio che bisogna ritornare a utilizzare, che aveva la speranza di ritornare. Oggi i giovani non hanno più la voglia di ritornare, assolutamente, perché altrove sicuramente stanno meglio. certo. Volete comparare lo sviluppo che c'è tra il nord e il sud? E guardate che non è comparabile. Cioè è emblematico, è la vicenda dello stadio di San Siro. Per uno stadio stile quello di San Siro occorrono più di una favorita, 2 favorite, 3 favorite per fare quella struttura. Il nord, ma stiamo parlando del nord Italia, del nostro nord Italia, lì decidono di demolire senza tenere conto della storia, senza tenere conto della cultura, dimenticando le Senza canzoni, insomma. Luce a San Siro, dimenticando il monumento del calcio. Beh, riescono a pensare al futuro per realizzare un nuovo stadio e un nuovo parco. Noi per completare la strada Caltanissetta-Palermo, O l'Agrigento Palermo. mi scusi, siccome mi ritorna ai 5 Stelle, io ricordo la polemica mi auguro che ora mantenga gli impegni, l'allora opposizione guidata da Cancellieri si è distinta perché aveva realizzato la trazzera chiamata Via dell'Onestà. A distanza di tempo abbiamo assistito a inaugurazioni di una strada mai riaperta. Toninelli è venuto tante volte all'Agrigento. Toninelli è venuto sull'Agrigento Caltanissetta, non sulla Caltanissetta Palermo, per dire che i lavori dovevano completarsi. Ho assistito, letto interrogazioni parlamentari sull'Agrigento Palermo. Beh, l'Agrigento Palermo ora è da decenni che è impraticabile,
Eppure quella strada ritengo che diversi deputati per recarsi a Palermo dovrebbero fare l'Agrigento-Palermo, ma quella strada è anche utilizzata da uomini delle istituzioni. È impensabile comprendere quello che sta accadendo. Siamo al pieno abbandono di una strada. Da oggi la novità: il vice ministro Cancellieri dice che nel 2020 quella strada sarà ultimata. Con la bacchetta magica forse. Speriamo, ma dobbiamo uscire, ecco, dalla speranza, perché da molto tempo i siciliani utilizziamo questo termine, se volete in modo improprio, ma spesso per confortarci e confortare. Noi amiamo solo sperare, ma in realtà se non viene fuori una vera e forte protesta popolare per rivendicare le cose minime, Certo. per rivendicare, per ritornare a gridare per le strade che i servizi pubblici essenziali devono essere garantiti. Guardate che siamo ritornati a parlare ancora una volta di case, di scuole, di ospedale, di rifiuti e di acqua. Beh, mi sembra che anziché andare Senti, avanti... com'è si va inciso il governo Musumeci? Facciamo un'analisi prima di andare avanti, che il tempo, l'orologio gira. E io Ecco, voglio parliamo essere- di questo governo E Musumeci. io voglio dai. essere provocatorio in questa risposta. Ritenevo che dopo Crocetta, pessimo governatore, altri l'avrebbero fatto solo dimenticare, perché la Sicilia aveva la necessità di dimenticare. Se passa qualche altro giorno, vi è il rischio che i siciliani parleranno bene di Crocetta nell'esaminare il governo Musumeci. Come mai così critico? Vabbè. Perché vedo la stasi, perché vedo ferma un'assemblea regionale dove non riesce a legiferare. E allora qualcuno può dire: sì, ma per legiferare occorre l'impegno finanziario. E no, usciamo fuori da questo fatto, perché io non posso continuare ad assistere per più di 7 anni a commissariamento dell'ente della provincia. Vogliono abolire la provincia? Che ben venga. Io sono contro. Io ritengo che un ente intermedio è necessario per il governo del territorio. E tuttavia, siccome qualcuno, così come aveva fatto Crocetta, aveva detto: ho abolito le province da Giletti, dimenticandosi che si fanno le leggi, chi lo ha succeduto, l'unica cosa che gli annunci che hanno fatto sulla provincia è: eh sì, bisogna votare, però l'elezione deve essere un'elezione indiretta e così via. Il punto è: le province sono necessarie nel governo del territorio, e allora non solo vanno mantenute, ma vanno potenziate. E torno così su altra vicenda. Se volete potenziare un governo di un territorio, e alcune competenze bisogna darle, è necessario mantenere l'Istituto Autonomo Case Popolare commissariato? E chi vieta di trasferire la delega alla provincia? Le competenze della provincia. E l'assessore ai lavori pubblici è anche competente in materia di edilizia popolare. Abolito un ente, riducete le spese, garantite un servizio. Gli ATO, la riforma, ma chi vieta che l'assessore provinciale all'ambiente e al territorio non è quel luogo dove si può governare o gestire una parte del sistema dei rifiuti? E così vale anche per l'acqua. Abbiamo visto che idrico. la nascita del lato idrico, del lato rifiuti, la nascita di diversi enti hanno ridotto le competenze della provincia. Non siete d'accordo? Perché è possibile, e io su questo discutiamo. Io sono favorevole,
perché la mia idea di istituzione è quella che Anche vede le ASI, è stato presidente dell'ASI. Quindi. la mia idea è quella che vede il governo del territorio affidato al comune, per gli interessi sovracomunali vi è un ente sovracomunale che lo possiamo chiamare provincia, lo possiamo chiamare ente intermedio, non discutiamo sulla terminologia, Sul nome, sì, sicuramente se lo chiamiamo provincia così lo comprendiamo meglio anche dal punto di vista dei confini, è che un altro ente che io reputo necessario è la Regione a statuto speciale. Poi anche su questo, guardate che non ne discutiamo più, alla fine abbiamo convinto l'Italia che la nostra specialità è servita solo ad alcuni per danneggiare i siciliani. Ma attenzione, le regioni della del nostra nord autonomia, infatti. stanno rivendicando L'autonomia. la specialità, e allora quella specialità è un fatto positivo che può essere stata gestita male, ma dobbiamo discutere della gestione, non del fatto che una regione a una regione non compete, non è un vantaggio avere della specialità. Eppure di questi dibattiti all'interno dell'Assemblea regionale, francamente, ne vedo ben pochi. Ecco Allora, perché il giudizio negativo, è negativo su quindi. questa maggioranza. Ecco, parliamo del comune di Agrigento. Un altro anno si voterà, lei ha parlato anche del comune. Lei vive ad Agrigento, anche Io se vivo ad abita a Agrigento, Raffadà, ma si voterà anche a Raffadà. Si vota anche a Raffadà. Per cui, diciamo, come vede questo prossimo momento elettorale? Prima di passare all'ultimo argomento, me lo conservo per l'ultimo. Ma innanzitutto la premessa è che i comuni non governano il territorio, ritornando alla riforma della provincia, proprio sulla provincia d'Agrigento vi è un sindaco della città, una giunta, un consiglio comunale che governa una parte del territorio, perché altra parte del territorio è governata dal parco, dall'ente parco, e quindi per comprendere che sono necessarie quindi delle riforme che non portano chissà quali impegni finanziari. L'altro elemento, i comuni, guardate che non sono più il punto di riferimento dei cittadini, perché anche i comuni sono stati privati della competenza. E l'altro fatto che un bravo sindaco oggi lo distinguiamo se riesce ad evitare di essere strutturalmente deficitario o meno. Certo, default sì, default no. Così. E qui siamo all'assurdo, perché da un lato ricordiamo che quando con alcuni comuni, mi riferisco per esempio al comune di Catania, era in una situazione di debitoria avanzata, interveniva la regione con legge speciale tale da evitare al comune di Catania di essere strutturalmente deficitario. E non si può fare differenza tra comuni. Certo. Un metro deve Non essere si può uguale per decidere che il fornitore del comune di Catania, faccio un esempio, ho fatto l'esempio su Catania, ma vale anche per altre realtà, il fornitore del comune di Catania riesce a recuperare l'intero credito che vanta nei confronti del comune, mentre il fornitore di un altro comune che viene dichiarato strutturalmente deficitario, faccio l'esempio del comune di Favara, si vede fatta la proposta, se va bene, il rimborso del credito al 40%, perché si crea un disastro nell'economia del paese. Io sono per evitare qualunque spesa inutile, e ce ne sono state tante, ma bisogna ritornare a dare ai comuni la possibilità di governo. Guarda che a oggi siamo a novembre, i trasferimenti finanziari ai comuni ancora non sono avvenuti. Poi un sindaco può fare miracoli, ma indubbiamente si scontra con una realtà regionale che non vede i comuni
come punto di riferimento, che non dice nulla sull'ente provincia e che mantiene un personale che non si comprende che tipo di attività stanno per ora realizzando. Solo per accenno, guardate che le strade provinciali sono totalmente abbandonate. Anzi, ultimamente ci sono stati dei rattoppi in Sì, alcune, guarda, in alcune questa strade. gliela dico io come battuta, no? Mi trovavo proprio... Non che hanno fatto il mando, ma insomma, No, mi proprio... trovavo a Milano, la differenza era che loro nella manutenzione riescono ad asfaltare le strade almeno 3 volte l'anno. Noi riusciamo a coprire le buche almeno una volta l'anno. E quando ci riusciamo? Allora o usciamo da questa difficoltà e cerchiamo di riprendere la strada del cammino verso lo sviluppo, o altrimenti continuiamo a fare delle Avvocato, che lamentele. idea si è fatta su Firetto e su Cuffaro? Ecco, stringiamo perché il tempo è tiranno, io ancora ho altre domande. Lei vive ad Agrigento. Io vivo ad Agrigento. Quindi diciamo è Lillo Firetto è agrigentino. stato Cuffaro è di Raffadali, ci abita, quindi... Allora, Cuffaro Silvio. Certo, sì. Silvio. Certo. Allora, io vivo ad Agrigento, non c'è dubbio anche... che rispetto alle aspettative che la città di Agrigento aveva del sindaco Firetto per la promozione dell'uomo e anche dei programmi, per l'immagine che sperava di realizzare ad Agrigento, vi è un po' di delusione. Ho molta delusione da parte degli agrigentini. Io ricordo la campagna elettorale di filmati sulla nuova San Leone, sul nuovo porto, immagini che presentavano Agrigento come la città del futuro, la città del 2020 e tante trovate che non dovevano essere solo di carattere elettorale. Bisogna comprendere però che non è il solo responsabile, cioè se queste cose non si sono realizzate non si può attribuire la responsabilità a chi è rimasto isolato in questa terra, perché si possono fare 1000 iniziative per favorire il turismo ad Agrigento. A dire il vero ne ho visto fatte poche. E però ho visto la via Tenea più o meno isolata nel tempo, però siamo certi che il costo che devono affrontare i turisti per venire da noi è lo stesso costo che affrontano per andare alle Canarie, per andare in altri luoghi. No. E siccome questo non lo è, bisogna comprendere, forse doveva farsi sentire di più, forse doveva fare sentire fuori la protesta di Agrigento per la mancata realizzazione della 640, per la mancata realizzazione dell'Agrigento-Palermo, per l'isolamento, per il viadotto Morandi. Io ho anche rispetto, però... ma non solo. Qual è la differenza tra noi e Genova? Che è caduto un disastro, è caduto un ponte a Genova. Bene, quel ponte lo hanno quasi demolito e ci hanno fatto vedere l'immagine, cioè non una campata, ma l'intero ponte lo hanno demolito. Lì i lavori di ricostruzione sono in fase avanzata. Da noi ad Agrigento è difficile arrivare, da qualunque parte si arriva, perché per fortuna, e mi auguro che non succede nulla, però ci sono stati problemi anche con il fiume lato Ribera, per comprenderci, ma siamo fermi e spesse volte... Anche la galleria per Raffadali, ma tutto, dal Quadrivio, qui ce n'è una sola, ma una qui stiamo cade l'acqua, stiamo ancora a discutere se il ponte Morandi si deve demolire o si deve ricostruire, ma non vedo realizzare ipotesi alternative.
È evidente che queste non sono responsabilità che si possono attribuire a un sindaco, perché l'ANAS dovrebbe spiegare come mai gli interventi sopra Roma si realizzano, si fanno, si eseguono e da Roma e giù hanno difficoltà a realizzarsi e forse non si programmano. Ci sono delle domande a cui non si è dato risposta. Non mi sembra, in questo posso fare una critica a Lillo Firetto, che si è voluto portare all'esterno, si è voluto rendere partecipe nella rivolta il popolo agrigentino. È un popolo che è rimasto colpito da diversi eventi. Voi non dovete dimenticare che Firetto viene eletto dopo Rimborsopoli, lo scandalo così, il grande scandalo di Rimborsopoli, ed era talmente grande quello scandalo che le indagini ancora non si sono chiuse. E allora anche questo è quello che è accaduto. Noi per esempio anche il giudizio di ieri che è arrivato, anche se... Ma quella è un'altra vicenda, io mi riferisco sul modo come nasce sul fatto di le critiche, consiglieri comunali, si è arrivato perfino a sciogliere quel consiglio comunale, ma dopo circa 6 anni non si è arrivata ancora neanche con l'avviso di chiusura delle indagini. C'è anche questo, cioè voglio dire, le istituzioni non hanno facilitato lo sviluppo di questa provincia e in particolare della stessa città di Agrigento. Le nuove elezioni amministrative, ma è così difficile ai partiti avere un confronto su idee realizzabili e su quelle che necessitano grossi investimenti, ma è così difficile incominciare a capire qual è la vera prospettiva per Agrigento e uscire dalle cosiddette frasi fatte. Questa è una città che è vocata al turismo, ma questa vocazione viene fuori solo nel momento elettorale, nella attività amministrativa quotidiana non viene mai fuori. Poi brevemente su Raffadali, su questa anche iniziativa autonoma dei contatori idrici di staccarsi. Ma lì c'è un problema del sistema lei lo ricandiderebbe a Cuffaro? Come? Lo ricandiderebbe a Cuffaro alla guida di Raffadali per altri 5 anni? No, ma guardi, io sono per dare la possibilità ai cittadini di scegliere e quindi non ho mai visto di buon occhio un sindaco che non si ricandida, perché un sindaco ha il dovere morale di ricandidarsi per essere apprezzato o meno dai cittadini, quindi non è in discussione la ricandidatura. Devo anche aggiungere che in un clima di difficoltà amministrativa, in un clima di difficoltà finanziaria, il Comune di Raffadali è stato in grado di realizzare nuove strutture, è stato in grado di gestire il bilancio e non essere strutturalmente deficitario grazie ai risparmi che sono stati fatti. Saranno evidentemente i cittadini, mi auguro, a dare un giudizio positivo sull'attività. Allora, siamo arrivati quasi alla fine. Vorrei parlare del processo Montante, con lei lo ha seguito in prima persona perché diciamo sono è difensore di una parte civile, per cui dico una cosa importante anche per la storia siciliana, per il ruolo che ha avuto Montante nel governo Crocetta. Ma guarda, è importante per la storia italiana. L'epilogo diciamo, che ha avuto, che si è riusciti insomma, a smascherare, a smantellare un sistema insomma, abbastanza ambiguo, che vedeva anche i servizi segreti coinvolti, insomma
qualcosa Beh, di prima mano, visto che lei l'ha seguito sì, così da vicino? si fa spesso una gran confusione, in questo non vi è d'aiuto anche i sistemi di informazione che ci sono. Certo. Quello che si è portato a compimento è una piccola parte quindi del processo. Il processo principale, cioè quello che è fatto sul sistema montante, ancora non si è chiuso nella fase dell'indagine. Si aspetta da un momento all'altro, si ritiene entro dicembre, Però la che prima il condanna giudice... è arrivata, Scusi. giusto? Già 14 anni già sono arrivati. Quello stiamo parlando del giudizio abbreviato, per questo io dicevo bisogna Che fare, è anche articolata la evitare vicenda. brevemente. Vabbè, ne parli lei. Il processo che si è definito è quella parte del processo dove Montante, con le sue conoscenze, stava cercando di evitare la normale prosecuzione dell'indagine sul processo principale. Questa fase si è definita con una sentenza da parte del giudice Graziella Luparello, dove è con una sentenza di condanna a 14 anni dell'imputato Antonello Montante, mentre prosegue ogni lunedì il processo ordinario dove risultano imputati altre persone, in particolare Renato Schifani, il dottore Cavacece e altri. Lì, con la sentenza del giudizio abbreviato, si è accertato in fase di sentenza che uomini delle istituzioni hanno commesso dei reati, dei gravi reati. Il processo principale, cioè l'indagine da dove nasce poi questo processo, ancora non si è chiusa. C'è stata una grande attività investigativa con acquisizione di atti, con sequestri di atti, per dare risposta comunque alla sua domanda. Mi riferisco per esempio agli atti sequestrati sulla vicenda Expo, la parte di politici che sono interessati in questo processo è ancora in fase di indagine, quell'indagine ancora non si sono chiuse. Cosa c'è di positivo del processo Montante? È che una parte delle istituzioni che è in grado di mantenere la schiena dritta e dare la speranza a chi crede veramente nella giustizia, nell'applicazione normale della legge, esiste ancora. Tra queste indubbiamente troviamo la dottoressa Graziella Luparello, tra queste troviamo quella parte, pochi uomini del commissariato di Caltanissetta che si sono assunti il ruolo di essere contro forti forze e che hanno avuto difficoltà nell'espletare quell'indagine, ma sono riusciti a concludere quell'indagine, a dimostrare che uomini potenti che svolgevano il loro ruolo non in favore delle istituzioni, non in favore di cittadini, ma di un singolo, possono benissimo essere puniti dallo stesso Stato, da quella parte dello Stato che finalmente costituisce la speranza per i tanti giovani che la legge arriva tardi ma arriva, la giustizia arriva tardi ma arriva. L'altro elemento che è venuto fuori, poi se vuole possiamo anche nei particolari, ma ritengo per il tempo che necessita discuterne possiamo dedicare altra puntata. Un'altra puntata. L'altro elemento, diciamo, che è venuto fuori
è che tutto quello che veniva detto da alcuni non creduti in tempo, beh, poi si è realizzato. Cosa c'è allora che ancora deve venire fuori? Beh, non me ne voglia. Tutti i giornalisti che vengono indicati nell'informativa hanno o no commesso dei reati? I prefetti che sono stati coinvolti in questa vicenda hanno o no commesso reati? Quei magistrati che si sedevano accanto al paladino della legalità, che firmavano relazione di inaugurazione dell'anno giudiziario, quei comandanti della Guardia di Finanza che firmavano relazione quindi della DIA additando altri responsabili, beh, questo mi riferisco al generale Ardizzone, è venuta fuori una sentenza di condanna, ma le vittime, tutti coloro che hanno subito gli accessi abusivi allo SDI, ma non è tanto per l'accesso abusivo, ma per l'utilizzo che di quell'accesso è stato fatto, sono stati individuati, si vogliono individuare, si vogliono risarcire del danno che costoro hanno subito, perché parliamo del sistema montante, che comunemente viene definito sistema montante, ma oggi a essere condannato è solo montante. Il sistema è in piedi, per questo attentiamo con speranza e con certezza che dopo la chiusura di questa indagine finalmente sapremo chi ha operato e per chi hanno operato. Bene, ringraziamo l'avvocato Stefano Catuara, speriamo di aver dato il nostro contributo, quantomeno abbiamo Io vi ringrazio. toccato vari aspetti della politica nazionale, regionale e locale, d'altronde il nostro lavoro è quello di informare, speriamo di aver fatto una cosa positiva. Io vi ringrazio per l'invito, mi auguro di ritornare a discutere del processo, anche del processo montante, se diciamo, questa emittente è interessata a discuterne, ma è importante finalmente che a parlarne siano in tanti da tutti i punti di vista. Quello che sta accadendo, e così chiudo, è che ne stanno parlando troppo poche persone, e quando a parlarne sono troppo poche persone, beh, possono essere viste in forma positiva, indubbiamente, ma non è, diciamo, l'aspetto, non emergono le diverse voci. Voglio fare una nota critica. Io lo seguo quotidianamente perché è il mio lavoro, quindi seguo con attenzione anche il processo montante. Ecco, l'altro ieri ho visto un articolo sulla cronaca di Caltanissetta, quindi l'attenzione dal regionale, dal nazionale, insomma, si comincia a spostare sulla pagina locale, per cui questo capisco che è una cosa, insomma, non c'è mai stata una vera attenzione ed mediatica. È sicuramente non è una vicenda che può chiudersi, così come ho detto anche io nella fase di chiusura del mio intervento in tribunale a Caltanissetta, non è una vicenda che può limitarsi nel territorio di Caltanissetta, è un sistema, almeno si è dimostrato nazionale, altri dicono che è anche internazionale, però sicuramente vi sono le prove che è un sistema nazionale, sicuramente è un sistema che ha consentito la scelta di Crocetta presidente della regione, questo che viene fuori dagli atti processuali, e sicuramente l'altro dato certo è che ha visto una parte di Confindustria governare la Sicilia per 5 anni e quell'attività di governo deve essere rivista per capire costoro per chi hanno governato e se hanno governato legittimamente. Rispetto a questo poi
noi, la provincia d'Agrigento, abbiamo la certezza e gli atti giudiziari per dimostrare che hanno governato illegittimamente e illecitamente. Bene, ringraziamo l'avvocato Stefano Catuara, ringraziamo i nostri telespettatori, ricordo sempre TVA, questa intervista la potete vedere sul canale 92 del Digitale Terrestre, la pubblicheremo sui nostri social YouTube, Facebook e Twitter. Grazie avvocato, Grazie un buon fine settimana a chi ci ascolta, buonasera.